cazzo oggi che sei impegnato figaro senza tessera vai vecchio vai vecchio no tiralo lo mollalo scusi su me anche spampi adesso chiappalo dentro lo agganciamo lo blocchiamo qua e che gliela facciamo dai dai che così si incazza dai dai che cazzo te ne frega ascolta lo prendiamo per tutte e due le braccia perché se lo prendi per la cosa lo fai cadere prendiamo tutte e due le braccia lo blocchiamo dai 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 ascolta vitto mettiti qua no mettiti qua dietro mettiti qua dietro adesso che arriva spampi noi lo fermiamo con le braccia te ti metti davanti che lo sentiamo gridare dai mettiti qua mettiti qua chiappalo e non fare la scena che se lo prendo solo io faccio cadere è tutta una cosa fatta apposta è tutta una cosa fatta apposta è tutta una cosa fatta apposta c'è tempo ancora un quarto d'ora prima che arriva il severino un altro seconda fermata c'è tempo che si non è un'altra cosa Via, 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 via Vai, via, via Vai, via Vai, via Tira, vai Tira Dio Dio caro Che banda di manifodi Vanno a partire Del 1993